Oh raga, ma se vinciamo questi qua saliamo in... Un bozzo, un bozzo di punti Il mio 200-300 posizioni se ne fa molto facile Che cazzo aveva concentrato? Oh, sono andato, vabbè partecipate, partecipate Sono addormentato È il momento del centro fuori Adesso seri Non facciamo... Vogliamo bannare il calcio? No, no, ma che è? Siamo che bannano loro Perché no? No, raga, sono il primo in tutto caso Banna... Alto calibro subito Eh, poi ce li giochiamo sui banzeri Va bene, va bene Lui ha bannato fuoco rapido Che dio... Rega, se bannano l'HC va bene, sono voi? Anzi, parla Benissimo, tanti non ne ha avuto Normandò c'è sto senso No, banna a progettazione ambientale prima Addirittura? Ah? Prendo gli occhiali Dimmi cosa bannano Seguo loro Vediamo un po' Vediamo Ancora nulla Facciamo Facciamo Eh, raga, che banno io? Allora, qua banniamo qualcosa di... Che può dare fastidio Un po' nel cazzo Le flash? Le stordenti O le stordenti o l'HC XD Ma la caccia che possiamo usare da noi Usiamo O overclock, che ne so Ci sono cose che potrebbero... Oh, raga, la risposta eccessiva Ok, perfetto Io banna... Io bannerei Io stanno flash Io vorrei bannare le flash Banna overclock Io stavo cercando i cazzo di occhiali quelli che uso io per giocare ma non li trovo Porca puttana troia C'è il kinetic armor, se vuoi, c'è un botto di roba Vabbè, dove il kinetic sia bannata, non vale, eh? La kinetic l'hanno bannata su... La kinetic l'hanno bannata su... La kinetic l'hanno bannata su... Ma tipo io, cioè, io qua a cannalunga la userei, cioè, raga Ma so, permettila Però voglio andare di calcio Vado a calcio e a cannalunga L'ho fatto ultima parita e mi stavo tornando bene Tanto qua magari ci siano tanti fight rafficinati Guarda la distanza Ragazzi, o B chi ce l'ha? Io vado su A Facciamo I e Matt e ce la giochiamo, B, ok? Ok, io metto il trophy Giochiamo aggressivi sulle scale? Sì, buttiamoci proprio addosso, sulle scale Allora io posso venire sopra a guardare mid? No, guardi mid Allora provo a giocare col calcio invece di cannalunga I miei classi mi fanno veramente cagare Le mie classi mi fanno veramente cagare, devo dire la verità Allora Matt Io e te quindi giochiamo aggressivi sulle scale con gli SMG? Sì, dobbiamo cercare di bloccarli No, io vengo con la R, giù, ti butto il trophy per toglierti le stunne e le flash in caso le tira Ma dicino in difesa? Eh sì, sì, tu ti metti dietro il corner dell'albero Sraetoli in corner dell'albero e guardi acqua e ti guardo che non ti pusci la scale Se poi possiamo pure andare tutte e due sulle scale Eh, si può anche fare così Cambiamo tanto Io so messo Hellstorm Vabbè, questi che schifo Guardian, Hellstorm e macchina Ma è gli occhiali del Nomad, no? Sono i così Sono i Gunner Ragazzi, ho lo schermo nero? Ah, è partita Hai giocato con i Gunner? Sì, ho gli occhi stanchissimi Anche, raga, che in treo mi sono addormentato al ritorno, oddio mio, sono rincoglionito Però adesso qua, seri Ripeto già che purtroppo non ho il riflesso pronto perché sono addormentato, però Diciamo, ah, del nostro veglio Oh, fai Vogliamo prendere un po' di Aderal? Eh Non è che dobbiamo fare del nostro major, dobbiamo vincere e basta Ci dobbiamo fare più del nostro È sul sito quando si compra All'Aderal Allora, abbiamo l'attacco, abbiamo l'attacco, giochiamo la picca, vediamo come si muovono Io, no, io faccio il war run dell'acqua, raga Non mi date il colpo di allo Ah, ok, allora ti devo guardare subito la finestra Sì Devi arrivare prima tu di me, però, Gio La stiamo andando su Eh, su B, scusa, mi ho sbagliato Nestra è pulita, vai, Gio Aiuto C4 di merda, aiutami, aiutami, aiutami Un è mid, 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 mid dove, mid dove, ok Bravo Aspetta Sì, vado a piazzare, Giovanni Dopo, dietro i miei, dietro i miei, bunker, è uscito fuori verso le ponte Ora lì, è il rampage Allora è andato, è andato alberelli, centro Ora è il tronco grosso Matte, se piazzi e va indietro Matte? Abbiamo perso Matte non parla più Dov'era, raga? Era bunker, mi sa Non ho visto bene, perché stavo cercando di peresco i copici di cose sui Raga? Ti senti? Ti senti? Matte, ma che hai fatto? No, time it out Un altro è il nostro giro, Flank Ti sto guardando qua Mamma mia, Ivan, quanto cazzo sta scavando? È caduto, è caduto Relix eh levati pippa di merda l'hanno buterato l'hanno buterato l'hanno buterato madonna io manchiglia fatto quello di voi ce l'ha il trophy? no io ce l'ho il trophy vuoi che butto il trophy dopo? mmmm se puoi venire con me si me lo devi buttare sulla bomba devi venire con me seguimi con le smg adesso vado su ah vado su ah io io devo coprire il mid via eh l'ho buterato un alberello qua stanno tutti la stanno tutti la gli sto facendo il giro io tu fai il giro ok tu per one shot vai uno l'ho preso bravo eccolo ecco l'altro altro lì ho preso uno me ne vado me ne vado mnie vado mi ha bombato una raffica dove è? dove stanno gli altri? è anche una raffica eh era lì dietro quest albero però lo stai avanzato uno l'ho preso eh uno l'ho preso non ho visto il nome forse era l'inferno Ivan siamo vicini Dove sei Ivan? Arrivo, arrivo vicino La bomba è qui, la bomba è qui Ok ok, ci viene, allora viene Mi dovrei avvicinare a te io Fermo, oh bravissimo Ivan Ivan stai 5-0, prendi la bomba te Dai c'ho una macchinina Joe, piazza Trophy su B Sul ponte, fine B Allora Allora regà, pensiamo, pensiamo Dobbiamo giocare tattici O pushiamo, ah ripusciamo B di cattiveria Allora no c'hanno il C4 Andiamo in A, andiamo in A Ce la possiamo fare in A Qualcuno però regà devi tridare E' l'unica cosa Vai lanciala Ivan e chiama dove va il tipo Arriva uno salta da bunker 100% Aspetta Ferito? Preso Giratevi dietro, giratevi dietro Giratevi dietro, giratevi dietro Allora ci parte il flash E uno è dietro bunker, ci fa il giro Uno ci fa il giro allo spawn Uno è davanti a Uno è dietro bunker, giratevi Uno è davanti al bunker, giratevi E' andato nel suo spawn Un'era in bunker, eccolo Preso? Sono da solo? No, no, siamo in 2 contro 2 E dove sei Ivan? Perché sei qui? La bomba Oh, cazzo Eccolo, due, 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 due Arriva, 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 arrivo Fai l'uoveran, salta sopra Eccolo, eccolo Sono tutte e due sulla bomba, tutte e due Mamma mia E li manda a cogliere le olive Guarda qua, ho cambiato proprio target a un certo punto Ho detto fanculo tutto Allora, così da se mi pusciano Bimalator Allora, sì Mi devi fare un piacere Devi riuscire a guardarmi la gente che viene dal ponte e ferirla Ci penso io a bloccarli Devi riuscire a bloccarli Devi riuscire a spararli A fargli qualcosa Qualsiasi cosa va bene Raga, l'abbiamo abbandonata E' one shot in bunker, porca troia Sono dentro l'acqua, gli sono dietro, gli sono dietro, gli sono dietro Fermo Un altro Fermo Lo prendo io Sto la bomba, sto la bomba No, ce l'ho dietro, che sfiga Che sfiga, questo round lo dovevamo vincere Questa la dovevamo vincere, regà Ma te come ti hanno ammazzato, Ivan? Eh, dal bunker l'ho messo one shot Ma non dovevi challenge'a Bastava che guardavamo solamente il ponte Eh, che faccio, guardiamo un po' mid Possiamo andare in B se vuoi Faccio la stessa cosa di prima Ma mi devi guardare il centro uno di voi Da, mi devi guardare Ok, stai attento tu Uno ha elberi grossi, l'altro sta pushando 100% da Ce l'ho davanti, ce l'ho davanti Scappo Mi insegue? La pianto Vai, plantala Plantala, plantala, non viene più da qua Uno è sopra, mi sa Uno ci fa il flank Sopra, sei sicuro? Sì, sì Preso? Hai preso anche a me, non fa nulla Ok, uno ce l'ho davanti L'altro, uno è sotto la casa Uno è sotto la casa Merda Ivan, così ti esce tipo a uccidere, tranquillamente Ponte, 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 ponte Stai avendo sulla bomba, sulla bomba Ivan, che stai a fare? Ah, che figa E me è salito sopra Ma perché ti sei messo lì nell'angolo con l'M8? Se c'è l'M8 devi andare in un posto più E me stavo a spostare Eh no, sei rimasto fermo 10 secondi Se c'è l'M8 devi andare in un punto in cui puoi fare kill con l'M8 Non nell'angolo Relic si sta connettendo, dai, dai Bella Mannaggia Vado io solo su A, vado io da solo su A Vado solo? Ok Cucco, regà, quando siete così Due contro due, avete la bomba piazzata Pushate tutti e due a un lato E poi tornate a guardare la bomba assieme È inutile che state divisi e fermi Perché se ammazzano uno, poi ammazzano l'altro Conviene meglio che state assieme E se uno viene ucciso, l'altro lo uccide E almeno vai uno contro uno Io sono rimasto immobile C'è la macchinina, ora la tiro Eh, non è alloggata Devi spostarlo da TS poi, eh Eh, ma non è entrato Non lo sto guardando, non è entrato Ok, ok Ah, è vuota Ok, una è in fondo mappa Sto guardando dove sono Una è all'albero, quella a destra Giocano molto arretrati loro Allora, uno va su A Ok, uno l'ho visto Ho lasciato in bunker uno Grazie, bel call out Rimango qua C'è un'altra accanto a me C'è un'altra accanto a me Fermi, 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 fermi Non rischiamo Non rischiamo Passato ponte arriva su B, eh Ok Ditemi se è su B Sono due ponte, due ponte Mi sto flencando No No Sopra, sopra, sopra Sopra casa nostra Sopra casa nostra, sì È sceso, è sceso giù, è sceso giù È dietro, è dietro, vai dietro Preso quello con la bomba Preso quello il secondo Fanculo Ah, la piazzata Disinesco io, disinesco io Disinesco io Che c'è il bonte per prendere un'altra macchinina Dai così, dai così Vai, vai Buono, buono Vai, raga Sei spostato, Matte, Albe Ora, è appena entrato in questo istante Matte, ci sei? Sì, i bastardi mi hanno mandato offline Vabbè, dai, dai Dai, Connie Che abbiamo visto che andiamo bene in tre Andiamo in quattro, hai cattiveria Partiti Cosa Ce l'ho, Connie Allora, raga, io c'ho le flashbang C'ho pure una macchinetta Me la tengo per la difesa Che è più difficile E c'ho psicosi Voglio provare ad andare in middle Qualcuno mi riesce a coprire? Sì, vengo io È la bomba, eh Ok Una middle Dov'è, destra o sinistra? Destra Ho provato una flashbang Ha beccato Ha beccato Ha beccato Ha beccato È flashato, è flashato È vero, è vero Vabbè, che stica Venisci a destra È ancora di sotto il bunker Entrò dentro il bunker Dentro il bunker, ragazzi Due, due Ah, mi ce l'ho fatta Dentro il bunker, ragazzi Dentro il bunker No, è dentro il bunker Dov'è ancora un po' Bravo, Ivan Bravo È che sfiga No, raga È sfiga Però, raga, per favore Fatemi Non mi dire dentro Perché lo sapevo che veniva qui Penso che ho detto Dove ero l'avversario Quando è morto John Comunque è una sfiga E non ti mancava un colpo Ah, c'ho un HC, ragà Me la tengo sempre per la difesa, ok? Sì, vai Passa da B tanto su A Vado io Ok, allora vado dentro E mi sdraio dentro B O sulle scale Ok E io vado a casa Ma pure in Ah, mettetevi anti-skedge Se l'avete Ce l'ho già Sta venendo su A Ok Ok, spada su A, gioia Vai, vai Stiamo facendo cose su A Un anti-skedge L'ho beccato Ma con te, Aldo Eh, non grotto la bushi Non vanno in via, stia Sto controllando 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 Sono tutti là Sono tutti là Sono tutti là Sto phases Sto controllando Sto controllando Sto controllando Sto controllando Sto controllando Sto controllando Così av Là Uno stava ruotando Ecco eccolo adaptive Monterly in 2, ragazzi Presidente Preso Ivan, posciamato Vai, vai Vado L'ultimo ennado Albury Gio Di stas fosciando Rolamente Bunker Sì Sì È bunker sicuro Hai Ric cortito Certo Ciedi È grande è grande Buono Buono Andiamo tutti i su B Ragazzi Non ci siamo ancora andati Ci siamo sempre andati in verità Io direi possiamo provare il push aggressivo Volendo io direi Possiamo Possiamo provare un push aggressivo in A molto veloce Che ne pensate? Vuoi pushare in A veloce? Aspetta prima le flashbang mie Fammi tirare le flashbang una volta fatto Ricordate che ci flankano sicuro Pure a me si è bloccato Anche a me Lasciatemi la bomba a me Tranquillo Ti spotto se un nemico pusha Ok io c'ho la flash Hai fatto il giro a sinistra Pensavo quasi a destra Nessuno qua Butto più giù Dietro bomba Fa cagare Planto subito qualcuno guardi dietro Però regà nessuno sta guardando dietro Dentro una cazza ragà Oh Madonna Madonna Dove è la matte? No Grandi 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 ragazzi Grandi ragazzi Merde Buterate il cazzo ora Buterate su sto cazzo No Io ho pushato ignorante Io sono andato proprio ignorante Oh ma giù si è giocato da per ora i capi di casa in questa partita No io ti giuro quando questi fanno così io vado in modalità rage Ci credo Quanto siamo Bravi ragazzi Biaggiato bene comunque Peccato qui due round persi a cazzo Mi booter No che round persi a cazzo Mi mandano fly No quanto stavamo 3 a 0 No infatti stavamo 3 a 0 Io non sono mai crashato di mio Non devono fare il cambio IP Che vi crasha qualche secondo Ma torno subito online Qui però è stato offline Dovete avviare il modem Sono non partiva Mamma mia Buono così Lo salutemo di quanti Marzietta ragazzi Ciao Marzietta Ciao Marzietta Che non è Marzia chiude parla Sentite Sentite Il profumo del rosico avversario Mamma mia Che buona volta Guardare quanto booter E poi verrà sfigati